il pesciolino grigio in una zona tranquilla del mare vivono da sempre indisturbati i pesciolini più belli e più colorati del mondo i pesciolini colorati vivono felici ma tra loro c'è anche il pesciolino più triste del mare è grigio o meglio in colore a volte è persino trasparente nessuno si accorge di lui nessuno lo cerca nessuno vuole essere suo amico un mattino un pescatore getta le sue reti dove l'arcobaleno si scioglie nel mare proprio dove i pesciolini nuotano con grande impegno per raccogliere i colori quando i pesciolini si accorgono di essere in trappola è troppo tardi per fuggire il pesciolino grigio assiste alla loro cattura e capisce che è arrivato il suo grande momento deve salvarli allora con la sua bocca aggancia ad un corallo tagliente la rete che si strappa lasciando uscire tutti i pesciolini colorati finalmente liberi tutti i pesciolini colorati circondano il pesciolino grigio facendogli festa sono stati salvati proprio da chi non volevano avere vicino adesso sono diventati amici e giocano tutti i giorni insieme